Quindi allora, papà, i tuoi fratelli stanno camminando insieme per quel sentiero, ma dove stanno andando? Ma qui dove siamo, in paradiso? Ma non importa, non è che se sono in paradiso, se sono sulla terra. Noi li vediamo camminare su sentiero respati che si avviano verso l'orizzonte, ovvero il sole sta accordando e si comincia a vedere giallo, ma nico come un cocciluci. Ora i due fratelli camminano e pensano, uno ha la mente aperta, l'altro invece ha come una nuvola nel pensiero e il pensiero ce l'ave fisso, non ci fa capire e pensare più niente se no a quello che sta pensando. Dammi la mano, non mi lasciare, fratello buono, non mi guardare con gli occhi scuri, ma stelle e luna, ma dove sono? Dammi la mano, non mi tradire, fratello caro, non mi guardare con gli occhi neri, come uno sparo. Ma che sta facendo Caino? Mi pare che sta prendendo un coltello dalla tasca. Ma certo, perché Caino, si dice Caino perché è chi tu che va ammazzare da Abele. Aveva sto coltello pronto, rapiò la lama e ci puntò la schiena, pronto per ammazzarlo. E i fratelli si tagliavano tutti in all'occhio. Abele, vale la pena di continuare il nostro cammino fino a che il gallo non canti e il sole ci spunti sui denti. Va avanti, ma non ti fermare, non ti fermare, non ti fermare, non mi guardare, fratello mio. È troppo tardi per ritornare, è troppo presto per dirti addio. Non mi guardare, non mi guardare, non mi guardare, fratello caro, ma se mi guardi con quella faccia, il mio coltello te lo regalo. E allora Abele pigliò come un pittore piglia un pennello per pettare due cotellazzo. I sette cotello sopra suo frate, che fu un gran terribile colpo lo pigliando a petto, l'appresso colpo pigliando un fianco e poi in spade ci spaccava le rine, che era un terra morto ammazzato Caino. Ora mentre lo sangue si sparse l'altro sentiero, guardo, si avvia sussuto ma un po' di cantare, e o sole ruspigliando se de buon mattino, se sosi un cielo e mannao la luce all'uomini della terra, illuminando pure le mani del tuo frate assassino. Tu di ammazzarmi, avevi in mente, ma io ti ho ucciso. Ora che porti la morte in tasca, cosa vuol dire quel tuo sorriso? Io di ammazzarti, sai non avevo nessun bisogno, ma vuoi sapere una cosa buffa? Avevo visto già tutto in sogno. Papà, ma allora qui la storia è al contrario. La storia non dice che deve essere Caino che ammazza Abele. Sì, nei libri antichi diceva così, ma la storia c'è sempre qualcuno che la scrive, figlio mio. La verità è che certe volte uno pensa che chi è Caino perché ne insegnarono a capire che Caino è cattivo e Abele è buono, ma tante volte non sappiamo invece se Abele invece è Caino, perché il poeta qua ha fatto un sogno, ha ribaltato tutto, perché chi tu che la mattina, figlio mio, ti fa l'amico e ti viene a abbraccia e ti viene a basa, può essere che la sera, quando tutti si ritornano a casa, il dovene era re di spade, ammucciato nell'ombra, piglia un cotedazzo e ti spacca il cuore.